Ooh! Vuoi la fiaba della buona notte? Ok, una fiaba inviutata. Ho un segreto. Quale segreto? Siamo felicissime di avervi qui entrambi. Per favore, vieni con me. E' come un suono incantevole. Per la prima volta non mi sento sola. Per la prima volta non mi sento sola. Per la prima volta non mi sento sola. Per la prima volta non mi sento sola.